E questo è il pane che hai appena sfornato, ma quando hai iniziato a fare il pane? Essendo un'attività di famiglia, possiamo dire che ci sono nato qua dentro. Su per giù, verso prima media, seconda media, ho iniziato da poco, magari solo aggiungendo un po' di acqua all'impastatrice e poi comunque man mano a fare sempre cose più importanti, impanarlo, ad infornarlo. Hai appena 22 anni e fai questo lavoro. Sono molti sacrifici, specialmente per ragazzi giovani, però poi il risultato dà molte soddisfazioni, specialmente per mantenere questa tradizione. Noi usiamo solo lievito madre, come si faceva nell'antichità, la tradizione. E poi il forno a legna, lo vediamo lì, proprio Esatto, sì, questo è un forno a legna che dà tutto un altro sapore al pane. attività che porti avanti insieme a tuo fratello, anche lui giovanissimo. Sì, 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 lui ha anche 26 anni. La giornata tipo è che alzarsi la notte presto, 2-3 di notte, accendere i forni, iniziare ad infornare il pane che già verso le 4-5 passano già le persone per condirlo, per portarlo a casa e poi preparare anche tutto quello che c'è da fare, l'impasto per infornarlo dopo, l'impasto per l'indomani e tante altre cose. Questo è un lavoro che non ci possiamo fermare, anche perché il pane lo mangiano tutti e quindi sulla tavola non può mancare. Questo è il pane di Magnace. Esatto, sì, questo è il pane di Magnaci. Come ripeto, noi usiamo solo lievito madre, farina di grano duro coltivato e macinato in Sicilia e cotto nel forno a legna. Prima sagra del pomodoro, un'occasione per gustare anche il pane, magari in maniera semplice, pane e pomodoro. Esatto, sì, è anche un motivo in più per far conoscere questo prodotto sempre a molte più persone. Vi aspettiamo dal 19 al 21.